Cosa avevi? Il giro è così, sai? Ho una relazione molto dura con l'Italia. Amore è difficile. Amore è duro, amore è rudo. Guarda che non tanti giorni fa aveva stato uno dei giorni più belli e adesso è duro, sai? È duro per il morale, però penso è la vita, sai? Possiamo fare tutto che possiamo e basta. Anche abbiamo la magia, questo è l'importante. Tutti i plani non cambiano, sai? Meraviglioso questo tuo sorriso, queste tue parole. Che cosa hai avuto? Un'allergia, un problema fisico? Guarda, dobbiamo guardare. Principalmente non aveva la forza. Cosa avevi? Il giro è così, sai? Ho una relazione molto dura con l'Italia. Amore è difficile. Amore è duro, amore è rudo. Guarda che non tanti giorni fa aveva stato uno dei giorni più belli e adesso è duro, sai? È duro per il morale, però penso è la vita, sai? Possiamo fare tutto che possiamo e basta. Anche abbiamo la magia, questo è l'importante e tutti i plani non cambiano, sai? Meraviglioso questo tuo sorriso, queste tue parole. Che cosa hai avuto? Un'allergia, un problema fisico? Beh, dobbiamo guardare. Principalmente non aveva la forza.